Innanzitutto gli sponsor che hanno contribuito alla realizzazione del torneo Macelleria Salumeria Spoto, Panificio Mastro Fornaio, Pet Market, Coffee Drink, Pizzeria Sterre del Sole Tonino e Lino Acconciature, La Stella Gomme, L'Angolo del Buon Gustaio, Sonia Marsala Grafico Pubblicitario Pitone Seramenti, Marcello Carne e Salumi, Scalia Fiori, Ottica Maugeri, Compagnia della Bellezza Centro Commerciale Ciclope Casa Dolce Casa Residence per Anziani, Caffetteria 3 Piazzette, Mazza Foto, Golden Par, Assicurazione Sara di Antonina Maugeri Idea Party Balloon Party, Centro Riparazione Seracinesche Leotta, Casa Nostra Immobiliare Ibelana Troccolo Cartoleria, Drago Pneumatici, Macelleria Salvatore Tomarchio, Pizzeria Le Tre Stelle, Cia Carni, Parrucchiere Saro e Milli Cartoleria, Libreria Centro Servizi Scam, Chiosco VIP, Domino Arredamenti Cucine, Officina Pedalino Carmelo, Pulisi Autogas, La Dolceria Bar La Piramide Ringraziamo specialmente il Centro Scommesser Be Winner, Sponsor Ufficiale del Torneo 3 Piazzette 2013 Sul palco Privitera Salvatore Privitera Salvatore?